questo luogo sprofonderò perché senza sostegno non pregate dio perché benedica le vostre tende non ripetete il primo atto di dio voi non cercate il centro non segnate il centro no cercate un albero un palo una pietra parlami terra fammi sentire la tua voce non ricordo più la tua voce parlami sole dove il punto dove posso ascoltare la vostra voce parlami terra parlami sole forse vi state perdendo per non tornare più non sento più quello che dite tu erba parla tu pietra parlami dove tu sei su terra dove ti ritrovo dove il legame che ti legava il sole tocco la terra con i piedi e non la riconosco guardo il sole con gli occhi e non la riconosco